È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Molto bene, buongiorno, buongiorno a tutti, auguri alle mamme della mia parte, come ha detto la mia figlia, se non è stata voi, non saremo noi qua, no? Il papà dimentica, scherzo, veramente molto speciale questo giorno, no? Perché le nostre mamme sono le persone così importanti nella nostra vita. Amen? Alleluia. Io voglio, oggi è una giornata veramente molto speciale. Abbiamo qua due coppie dal Brasile e di qua possiamo dire anche. Comincio prima per Jonathan e Daiane. Jo e Dai sono della chiesa di Florianopolis, amici da anni, giusto, oltre Jo, come chiamiamo lui, un bravo calciatore, Mancini, abilidoso, non lo so se gioca ancora oggi, e un bravo cuoco, bravissimo cuoco, no? E veramente è un piacere avervi qua con noi. È un prazer tê-los aqui conosco. Farò un po'. E stavo dicendo che tu sei um ótimo cozinheiro, e um bravo jogador. Abbiamo giocato diversi anni insieme. È un po' bruttino, però è bravo, molto bravo. Grazie del cuore. E abbiamo qua questa coppia che mi fa molto piacere in parlare di loro e stavo pensando cosa poteva dire, no? Poteva leggere il loro curriculum, che è bellissimo, poteva raccontare un po' della nostra storia insieme, quasi 20 anni che camminiamo insieme. Però no, preferisco parlare che l'inizio di tutto questo, di questa chiesa, è stato in loro. La chiamata per questa nazione, per questa città, è iniziato prima nel loro cuore. Loro hanno ascoltato la voce di Gesù, se non mi sbaglio in una vacanza qua, e hanno detto di sì. E questo veramente è molto speciale. E se siamo noi qua oggi,
io e Andrea, Robson e Laine, Debbie e altri, è perché anche noi abbiamo detto di sì. Dopo Dio ha cambiato un po' la storia, ma va bene, ma l'importante che voglio ribadire è, loro hanno detto di sì. E se oggi abbiamo questa chiesa qua, che sta all'inizio di un lavoro in questa città, è perché loro hanno deciso e hanno detto di sì. Grazie, grazie per queste decisioni. Io voglio invitarvi a alzarvi e di una forma molto semplice, con un applauso molto forte, vogliamo invitarvi e onorarvi. Passe Advaldo, passe Letizia. Alleluia, che gioia essere qui con voi, vedervi, è veramente una gioia. Io pensavo un po' in quello che volevo parlarvi. Io ho pensato proprio in questo versetto che Alex, penso che lui non ha detto il versetto, però ha detto qualcosa che si ricorda di questo versetto, che è lì nella parola di Dio, che dice: io ho piantato, Apollo ha annaffiato, ma Dio ha fatto crescere. Amen? E la cosa più importante è Dio fare crescere. Tutto che facciamo, facciamo per Lui, a Lui, come abbiamo cantato oggi. E veramente la continuità è una vera benedizione. Io vi dico che vedere la continuità in questa chiesa, vedere tutte le lacrime, tutto quello che abbiamo fatto, e oggi essere qua e vedervi, vedere la chiesa crescendo, vedere i frutti che state portando, è veramente molto molto bello. E la visione che Dio ci ha dato, io penso proprio che state portando in compimento, amen? E questo è veramente un motivo di allegria, come abbiamo detto, perché quello che facciamo a Dio facciamo con allegria, anche se dobbiamo consegnare le cose che ci costano, facciamo con allegria, perché conosciamo il Dio che serviamo. Amen? E veramente è molto bello. Io vorrei lasciare con voi questa parola che dobbiamo capire che esiste una benedizione nella continuità. Amen? Quando vediamo i nostri figli, possiamo vedere che loro sono la continuità di quello che abbiamo piantato. I nostri cuori è un cuore che è qui ancora, perché sai che la nostra storia anche fa parte di questa chiesa, e entrambi la chiesa fa parte della nostra storia. E vi vorrei dire che questa coppia qua è la coppia responsabile di chi abbiamo tornato in Brasile. Così se siete arrabbiati, per favore, parlate con loro perché è la loro colpa. Sto scherzando, ma però non so se sapete, loro ci seguivano anche dal Brasile. Quando abbiamo iniziato la chiesa qui, loro ci seguivano dal Brasile perché non avevano una chiesa, anche sono amici da tanti anni, sono pecore che Dio ci ha dato il privilegio di pecorare e pastorare. Pecorare non c'è, pastorare. E niente, grazie a Dio, che Dio vi benedica, che Dio benedica questa parola nel nome di Gesù. Amen. Amém. Buongiorno, Chiesa. Glória a Dio. È un piacere essere qui. Però parlerò in portoghese questa mattina perché penso e parlo piano, così piano italiano e non voglio dire pecorare, cosa dal genere. Amém. Il mio figlio è qui, glória a Dio. Virando a chave para o português.
cambiando la chiave per il portoghese. É muito bom estar aqui nessa manhã. È bellissimo essere qua questa mattina. Como a Letícia disse, o nosso coração ele pertence, né, a essa casa, a vocês. Come il Pastor Letizia ha detto, il nostro cuore appartiene a questa casa e anche a voi. Tantas coisas que o Senhor fez nesse lugar conosco, a gente lembra de detalhes, né? Ci sono tante cose che il Signore ha fatto con noi in questo luogo che noi ci ricordiamo di tanti dettagli. E a gente é muito feliz de chegar aqui nessa manhã e ver outras coisas que a gente não conhecia. Siamo molto felici di tornare qua questa mattina e di vedere cose che non conoscevamo prima E principalmente alguns de vocês que a gente não conhece, né? e principalmente alcuni di voi che non conoscevamo. Então é uma alegria a gente perceber o Senhor movendo e fazendo aquilo que Ele tem no seu coração para essa cidade. Quindi è una gioia vedere il Signore che si sta muovendo e il suo cuore per questa città. A única coisa que não foi falada do Jô e da Dai L'unica cosa che non è stata detta su Joe e Dai, é que eles acordavam às 5 horas da manhã para assistir o culto daqui. loro si svegliavano alle 5 del mattino per seguire online i gospel che noi facevamo. Porque agora no Itália. Brasil, 11 horas aqui, lá são Seis. 6 horas da manhã. Então às 10 eles já estavam acordados. Perché qui sono le 11, adesso che sono le 11 in Brasile sono le 6, quindi sono 5 ore di fuso orario. E eu creio que é uma emoção para eles estarem aqui, né? Io credo che sia un'emozione anche per loro essere presenti qua. Bom, o que eu gostaria de repartir com vocês nessa manhã Bene, quello che volevo condividere con voi questa mattina, é algo que eu tenho aprendido muito nesses últimos anos qualcosa che sto imparando tanto in questi ultimi anni, com a nossa jornada, minha jornada com Deus, con il nostro percorso, il mio percorso con Dio as coisas que vão acontecendo conosco o tempo todo. e tutte le cose che succedono con noi tutto il tempo. E cada um de nós tem uma história em andamento. Ognuno di noi ha una storia che è in corso Coisas muito importantes têm acontecido nesses últimos anos e cose molto importanti stanno succedendo in questi ultimi anni com cada um de nós. con ognuno di noi. Eu vi, acho que hoje ou ontem, um post da Carla falando sobre o aniversário, né, de casamento, tanta coisa acontecendo em maio. Io ho visto anche qualche giorno fa un post di Carla parlando del loro anniversario di matrimonio, tante cose che stanno succedendo a maggio. Ela falou algumas coisas a respeito da sua profissão, do seu casamento, do seu ministério. Lei ha parlato sulla sua professione, il suo ministero, il suo matrimonio. E cada um está vivendo uma história onde muitas coisas vão acontecendo. E ognuno di noi sta vivendo una storia e ci sono delle cose che stanno succedendo, E coisas importantes o tempo todo. cose importanti tutto il tempo. Algumas dessas coisas a gente compreende, outras a gente não compreende. Alcune di queste cose noi capiamo, altre non capiamo. As que a gente compreende são mais fáceis, as que a gente não entende, a gente tenta arrumar um lugar para elas. Le cose che noi capiamo è più facile da gestire, le altre cerchiamo di trovare un posto per loro nei nostri cuori. Isso que eu tenho aprendido também faz parte de uma outra questão minha particular. Questo che sto imparando è anche parte di un'altra questione mia particolare. É porque eu sou casado com uma psicóloga há 30 anos. Io sono sposato con una psicologa da 30 anni E um homem que é casado com uma psicóloga há 30 anos, e un uomo che è sposato con una psicologa da 30 anni ele é 50% psicólogo. diventa il 50% psicologo anche lui. Aprende alguma coisa, né? Qualcosa impariamo. Então, eu creio que é algo importante para nós nessa manhã. Io credo che c'è qualcosa di importante per noi questa mattina. Lucas capítulo 15 é o texto que eu queria ler com vocês, versículo 8. Luca capitolo 15, volevo leggere con voi il verso 8. Do 8 até o 10. Dall'8 fino al 10. Eu vou ler em português, enquanto isso o André acha o texto aqui, depois ele lê para vocês em italiano. Prima leggerò in portoghese e poi io leggerò in italiano. Ou qual é a mulher que, tendo 10 dracmas e perdendo uma, não acende uma candeia, uma luz, varre a casa e a procura diligentemente até encontrá-la? E achando-a, reúne as suas amigas, as vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque eu achei a dracma que estava perdida. Eu vos digo que assim, há alegria diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Ovvero, qual è la donna che avendo 10 dramme, se ne perde una, non accende un lume e non spazi la casa e non cerchi con cura finché non l'abbia ritrovata? Quando l'ha trovata chiama le amiche e le vicine dicendo:
rallegratevi con me, perché ho ritrovato la dramma che avevo perduto. Così vi dico, vi è gioia davanti agli angeli di Dio per un solo peccatore che si ravvede. Amém? Essa parábola faz parte de trio de parábolas Questa parabola viene insieme ad altre due que falava sobre coisas que foram perdidas e foram encontradas. che Gesù parlava di cose che erano state perdute e che sono state ritrovate. A outra parábola é a da ovelha perdida C'è anche una parabola che parla della pecora perduta e uma outra sobre o filho pródigo. e anche quella che parla del il figlio prodigo. Todas elas falando sobre alguém ou alguma coisa que se perdeu. Tutte queste parlano di qualcuno o di qualcosa che prima si era persa, Mas que aconteceu algo que foi movido naturalmente nos céus ma che è successo qualcosa che si è mosso naturalmente nei cieli e que aquilo que havia sido perdido foi encontrado. e che quello che era perduto è stato ritrovato. No caso dessa história que a gente vai olhar nessa manhã, In questo caso, in questa storia che noi guarderemo stamattina, fala sobre uma moeda, sobre uma dracma. parla di una moneta, una dramma, E diz que ela tinha 10 e ela perde uma. e parla che questa donna aveva 10 di queste dramme e ha perso una. Essa dracma fala de valor monetário que representava dia de trabalho. E la dramma rappresentava il valore monetario di un giorno, una giornata di lavoro. Ou seja, dia de trabalho é algo bastante valioso para trabalhador. Una giornata di lavoro è una cosa di molto valore per un lavoratore. E essa mulher, ela faz de tudo para encontrar aquilo que ela tinha perdido. E questa donna quindi fa tutto quello che può per trovare questa moneta che era stata persa. O texto diz que ela acende uma luz. La Bibbia dice che lei ha acceso un lume Ela passa a varrer a sua casa. che spazza tutta la casa, Ou seja, ela não mede esforços para ela recuperar aquilo que ela entendeu que era valioso para ela. cioè non misura i suoi sforzi per cercare e trovare quello che per lei era importante e aveva valore. Eu creio também que essa parábola ela pode ser usada por Deus nas nossas vidas. Io credo che questa parabola può essere usata da Dio nelle nostre vite. Quando nós passamos a entender em alguns momentos Quando noi iniziamo a capire in alcuni momenti que nós também podemos ter perdido algo valioso que era nosso. che anche noi possiamo aver perduto qualcosa che ha valore per noi. Principalmente quando nós perdemos algumas coisas por problemas. Principalmente quando noi perdiamo delle cose per problemi. De repente, perdermos coisas que faziam parte até mesmo da nossa identidade. Magari perdiamo delle cose che erano anche parte della nostra identità, Características nossas, delle nostre caratteristiche, nossa essência, la nostra essenza, coisas que nós sabemos que eram preciosas para nós, cose che noi sappiamo che erano preziose per noi, que nós não fizemos uma escolha de perder essas coisas. che noi non abbiamo fatto una scelta di perdere queste cose, Características, partes de nós, caratteristiche, parti di noi, mas por alguma situação ou experiência nós as perdemos. ma per qualche esperienza, qualche situazione l'abbiamo perduta questa cosa. Importante aqui nessa parábola é porque essa mulher não perdeu a moeda porque ela quis. Una cosa importante da capire qua è che questa donna non ha perso quella moneta perché voleva perderla. E de repente nós tínhamos 10 coisas valiosas em nós. E magari noi diciamo che avevamo 10 cose di valore con noi. Ou conosco. Con noi, sì. De repente eu olho e eu percebo que algumas coisas que sempre foram minhas não são mais. Ma io mi giro e guardo e vedo che c'erano delle cose che sono sempre state mie, però che non ci sono più. A gente pode pegar vários caminhos nessa hora, Possiamo prendere diverse strade qua. mas eu escolho nesse momento. Voglio caminho, scegliere una strada, una via qua. por algumas coisas que de repente foram acontecendo conosco. Por exemplo, nós perdemos a nossa capacidade de amar alguém. Per esempio, un esempio che possiamo usare per delle cose che sono successe con noi, diciamo che abbiamo perso la nostra capacità di amare qualcuno. Porque o amor que a Bíblia nos mostra
e revela para nós é algo muito profundo. Perché l'amore di cui la Bibbia parla è una cosa molto profonda. E nós sabemos o que é amar alguém no senso bíblico. E noi sappiamo cosa significa amare qualcuno nel senso biblico. Nós sabemos o que é confiar em alguém quando nós temos uma revelação bíblica sobre essa palavra. Noi sappiamo cos'è fidarsi di qualcuno quando noi abbiamo una rivelazione dalla Bibbia su questo. Nós sabemos, segundo a Bíblia, o que é nós termos uma vida de fé. Noi sappiamo, in accordo alla Bibbia, cosa significa avere una vita di fede. Nós podemos entender o que é ser uma pessoa inocente a respeito também da Bíblia como uma regra para nós. Possiamo capire anche dalla Bibbia cosa significa essere una persona innocente. Mas de repente algumas coisas foram acontecendo conosco e continuarão acontecendo Ma magari ci sono delle cose che sono successe con noi e che continueranno a succedere, que nos dificulta a vida quando nós sabemos a revelação de cada uma dessas palavras. che rende questo più difficile anche se noi sappiamo la rivelazione di queste parole. Quando nós olhamos para nós e nós não encontramos mais algumas coisas que eram nossas. E da un tratto vediamo noi stessi, ci guardiamo dentro e vediamo che ci sono delle cose che non sono più con noi. A Bíblia nos chama a nós termos uma experiência com o amor de Deus. La Bibbia ci invita ad avere un'esperienza con l'amore di Dio. Essa experiência é uma experiência de nós termos uma conversão das nossas vidas, pensamentos, corações. Questo parla anche di una conversione della nostra vita, dei nostri pensieri, delle nostre azioni. E nesse momento nós entendemos as coisas de uma forma tão nítida, E magari qua iniziamo a capire le cose in un modo molto chiaro. parecido com aquela experiência de Paulo quando ele também tem um encontro com Jesus. Come l'esperienza di Paolo quando lui ha avuto quel suo incontro con Gesù. Os seus olhos são abertos, ele passa a enxergar as coisas da forma certa. I suoi occhi sono aperti, lui inizia a vedere le cose in modo chiaro. E isso também acontece conosco. Questo succede anche con noi. Nós, quando temos um encontro com Jesus, as coisas passam a ser claras para nós. Quando abbiamo un incontro con Gesù, le cose diventano chiare per noi. O Espírito Santo passa a falar conosco o tempo todo. Lo Spirito Santo continua a parlarci. E nós sabemos aquilo que é certo e aquilo que é errado. Iniziamo a capire cosa è giusto, cosa è sbagliato. Nós sabemos o que é amar e o que é confiar. Noi capiamo cosa significa amare e fidarsi. E se por acaso alguma coisa acontece no nosso caminho em meio a tantas histórias e situações que nós vamos vivendo, E se per caso qualcosa succede nel nostro percorso, mentre viviamo tutto, nós vamos saber que alguma coisa não está no lugar certo. noi capiremo quando ci sarà qualcosa che non è al suo posto. Porque o Espírito Santo, ele vai falar isso para nós. Perché lo Spirito Santo ci farà vedere questo. E nós não conseguiremos fugir disso. E non potremo scappare. Nós podemos dar um jeito, fazer de conta. Possiamo fare finta, possiamo cercare di nascondere. Ou em outras palavras, nós podemos nos contentar com algo que é menor do que aquilo que Deus trouxe de revelação para a nossa vida. O possiamo scegliere anche di essere soddisfatti, contenti con qualcosa che è meno di quello che Dio ci ha chiamato che ha per noi. Existe algo que Deus já revelou para cada um de nós. C'è qualcosa che Dio ha già rivelato ad ognuno di noi. E isso é muito precioso. E questo è molto prezioso. Todas as coisas que Deus vai revelando para nós são coisas muito preciosas. Ognuna delle cose che Dio ci rivela sono preziose, São muito valiosas. hanno molto valore. Agora eu quero fazer um exercício com você. Adesso voglio fare un esercizio con te. Você que já teve um encontro com Jesus. Tu che hai già avuto un incontro con Gesù, Eu não sei aqui qual é a pessoa que teve um encontro há mais tempo com Jesus nessa sala. io non so magari in questa stanza qual è la persona che ha avuto il suo incontro con Gesù prima, cioè più tempo fa. Quem aqui teve essa experiência primeira com Jesus há mais de 10 anos? C'è qualcuno qua che ha avuto la sua prima esperienza con Gesù a più di 10 anni fa? Bastante gente. Sono tante persone. Mais de 15, Più di 15 anni fa, mais de 20, più di 20,
Os mesmos, né? Sono gli Mais stessi. de 25 anos. Più di Mais de 25 anni. Chi ha avuto la sua esperienza più di 25 anni fa? Mais de meu Jesus, hein? Vamos parar por aí para a gente não ter Ci, mais um problema para administrar, né? ci fermiamo qua perché non vogliamo avere altri problemi da gestire. Mas vocês que já tiveram essa experiência, encontro com Jesus há 25 anos atrás. Ma voi, magari tu che hai avuto la prima esperienza con Gesù già più di 25 anni fa. Você que não faz tanto tempo, mas se lembra do dia que isso aconteceu? Magari anche tu che l'hai avuta non tanto tempo fa, ma ti ricordi il giorno in cui quello è successo. Fecha um pouquinho os teus olhos agora Voglio invitarti a chiudere un attimo i tuoi occhi e tenta se lembrar de você naquele momento. e cerca adesso di ricordarti di te stesso in quel momento. Como você era? Come eri? Se lembra do teu primeiro encontro com Jesus agora. Ricordati adesso del tuo primo incontro con Gesù. Eu me lembro exatamente como eu era. Io mi ricordo esattamente come io ero. Eu lembro aquilo que aconteceu dentro do meu coração. Io mi ricordo quello che è successo dentro il mio cuore. Eu lembro como eu consegui enxergar o Senhor em todas as coisas. Io mi ricordo come sono riuscito a vedere Gesù in tutta la mia vita. Eu lembro exatamente como o meu coração foi transformado naquele dia. Mi ricordo esattamente come il mio cuore è stato trasformato in quel giorno. Eu lembro como existia um arrependimento dentro de mim constante. Io mi ricordo come c'era un ravvedimento costante dentro di me. Eu lembro como existia um desejo pela presenza de Deus o tempo todo. Mi ricordo come c'era un desiderio per la presenza di Dio tutto il tempo. Eu me lembro quando eu ouvia a palavra do Senhor, como ela na verdade provocava um efeito dentro de mim e uma resposta. Mi ricordo come quando ascoltavo la parola di Dio e questo aveva un effetto, una risposta dentro di me. Você se lembra como você era nesse momento? Ti ricordi come stavi in quel momento? Você lembra da alegria que existia dentro de você? Ti ricordi la gioia che è venuta dentro di te? Você se lembra da leveza que existia dentro de você? Ti ricordi la leggerezza che hai sentito dentro di te? Você se lembra da tua inocência? Ti ricordi della tua innocenza? A inocência de poder confiar em Deus com todo o teu entendimento? L'innocenza di poter fidarsi di Dio con tutta la tua mente. A inocência de você poder confiar em todas as pessoas? L'innocenza anche di poter fidarsi dagli altri. Você lembra como era a tua fé nesse momento? Ricordati com'era la tua fede in quel momento. Se você se olhasse no espelho agora e pudesse encontrar de novo aquela pessoa do primeiro amor, Se tu potessi adesso guardarti sullo specchio e trovare di nuovo quella persona che aveva un primo amore, ela é diferente de você hoje? sarebbe questa una persona diversa da quella che sei oggi. Se você tiver com seus olhos fechados, pode abri-los. Se hai i tuoi occhi chiusi, puoi aprirli adesso. Essa é uma pergunta que o Espírito Santo começou a fazer para mim. Questa è una domanda che lo Spirito Santo ha iniziato a farmi. Isso começou a provocar um barulho dentro de mim. È iniziato a provocare un rumore dentro di me. É claro que nós vamos crescendo e nós vamos amadurecendo, Certo che noi cresciamo, che noi maturiamo, mas algumas coisas que foram ligadas em nós por Deus, ma alcune cose che sono state accese da Dio in noi que são muito valiosas, hanno molto valore. não importam as situações que aconteceram conosco. Non importano le cose, le esperienze, le situazioni che sono successe. Essas coisas importantes e valiosas, Le cose che sono davvero importanti e che hanno valore. elas não podem ficar pelo caminho. Non possiamo lasciarle per la strada. E eu percebo algo importante e fundamental nessa parábola. E io vedo qualcosa di fondamentale in questa parabola, Porque aquela mulher, quando ela entende que algo havia sido perdido,
Perché quella donna, quando capisce che qualcosa era stato perso, naquele momento onde ela entendeu que algo que era valioso para ela havia sido perdido, in quel momento quando lei ha capito che qualcosa che era importante per lei ela era entende era che stato ela, perso, que ela precisa recuperar aquilo. lei capisce che deve riprendersi questa cosa. Aquela moeda, ela não deixou de ser valiosa porque ela caiu no chão, La moneta non ha perduto il suo valore perché è caduta per terra ou porque ela ficou escondida por um tempo. o perché era nascosta per tanto tempo. Da mesma forma, todas as coisas e revelações valiosas que Deus tem nos dado, Nello stesso modo tutte le rivelazioni e le cose importanti e preziose che Dio ci ha dato elas não deixam de ser importantes non perdono la loro importanza só porque algo aconteceu conosco solo perché abbiamo avuto un'esperienza, e talvez atingiu algo que era valioso dentro de nós. magari un'esperienza brutta che ha colpito quella cosa che era preziosa per noi. Porque nós temos um problema aqui quando nós falamos da nossa vida. Abbiamo un problema quando parliamo della nostra vita. Quando nós passamos por traumas ou por desilusões, Quando affrontiamo dei traumi e delusioni, nós automaticamente vamos criando mecanismos de defesa dentro de nós. noi creiamo, il nostro corpo, la nostra mente, dei meccanismi di difesa, Para talvez evitarmos novas dores, novos problemas. degli atteggiamenti, comportamenti per evitare nuovi dolori, nuovi E problemi. esses mecanismos, eles podem incluir um fechamento emocional. E questi meccanismi possono includere una chiusura emozionale. Nós podemos nos tornar pessoas desconfiadas. Possiamo diventare delle persone che non si fidano, Podemos apresentar como característica nossa diffidenti magari, possiamo anche avere altre caratteristiche, uma rigidez no tratamento com outras pessoas. una rigidità nel trattare gli altri. Enfim, de repente nós encontrarmos coisas que nunca foram nossas, E magari iniziamo a vedere delle cose che non sono mai state nostre, que não faziam parte de nós. che non erano parte della nostra essenza. E por que isso, de repente, acontece conosco ou pode acontecer? E perché questo può succedere con noi? Uma essência L'essenza, maravilhosa, che è meravigliosa, valores incríveis, dei valori che sono incredibili, mas por outro lado, nós de repente vamos encontrando ma da un'altra parte iniziamo a affrontare coisas que não fazem parte desses valores, cose che sono al di fuori, che non appartengono a questi valori, coisas que não faziam parte das nossas próprias características, cose che non erano parte delle nostre caratteristiche, mas que de alguma forma elas entraram em nós e elas são nós hoje. ma che in un modo sono entrate in noi e adesso sono parte di noi. Coisas que de repente elas nos representam até mesmo quando nós nos olhamos nesse espelho. Cose che possono rappresentarci, magari a cui possiamo pensare quando ci guardiamo sullo specchio. Coisas que fizeram que a nossa essência, os traços de quem nós éramos, de repente ficou totalmente distorcido. Delle cose che hanno un po' cambiato quell'essenza, quelle traccia di chi veramente eravamo. Às vezes nós vamos nos conformando em viver assim. A volte noi ci conformiamo nel vivere così. Nós nos conformamos com as coisas que foram conformadas em nós, Noi ci conformiamo con le cose che sono state conformate in noi, causadas por problemas, perdas, desilusões. causate dai problemi, dalle perdite, dalle delusioni. Essa mulher, ela poderia ter dito: eu tenho 9 moedas Quella donna avrebbe potuto dire: io ho 9 monete, e eu não preciso me preocupar com uma. non mi devo adesso preoccupare con una. Eu sei que eu perdi algo, mas eu me viro com 9. So che ho perduto qualcosa, però me la posso cavare con altre 9. Mas ela não aceitou essa como uma perda definitiva. Ma lei non ha accettato questo come una perdita definitiva. E quando eu encontrei isso no texto, E quando ho trovato questo
su questo testo. Me fez enxergar essa história de uma forma totalmente diferente. Mi ha fatto guardare e vedere questa storia in un modo completamente diverso. Porque o texto diz que ela acendeu a luz, Perché la Bibbia dice che lei ha acceso il lume, ela varreu a casa che ha spazzato la casa e ela buscou diligentemente até encontrar aquilo que ela havia perdido. e ha cercato con diligenza fino a trovare la cosa che era stata persa. Se de repente nós hoje, Se magari noi oggi, olhando de verdade para quem nós éramos em Deus, guardando veramente chi noi eravamo in Dio, se nós percebermos que, por exemplo, perdemos a nossa inocência, se noi percepiamo che per esempio abbiamo perso quell'innocenza, se nós perdemos de alguma forma a nossa fé, se abbiamo perso in qualche modo la nostra fede, e você sabe que nós podemos perder a nossa fé. e tu sai che noi possiamo perdere la fede. Uma boa coisa de estar pregando a 10.000 quilômetros de distância Una bella cosa nel predicare a 10.000 chilometri di distanza é que a gente pode dar alguns exemplos que a pessoa não vai imaginar que é ela. che possiamo dare degli esempi e le persone non penseranno che stiamo parlando di loro. Mas a gente lidou com uma situação muito particular tempo atrás. Però vi posso dire che abbiamo gestito una situazione molto difficile qualche tempo fa, Que pode parecer simples para a maioria de nós, che può sembrare semplice per la maggior parte di noi, mas para aquela pessoa não foi simples. ma per quella persona non è stata una situazione semplice. Essa pessoa, ela perdeu ente querido. Questa persona ha perso una sua persona cara, Que era gato. che era un gatto. Eh. Non una persona, scusate. Mas era ente querido. Ma era molto caro il gatto. Mas o problema dessa perda foi mais complicada do que pode parecer a grosso modo. Ma la perdita è stata molto più complicata da quello che può sembrare quando la diciamo così. Porque o gato ele ficou doente. Perché il gatto si è ammalato E você que tem gato, e tu che hai con te un gatto, precisa entender que gato também fica doente. devi capire che anche i gatti si possono ammalare. E gato morre. E i gatti anche muoiono. Mas antes do gato morrer, Ma prima che il gatto muoia, e o gato morreu porque gato morre, e il gatto è morto perché i gatti muoiono, esse casal, eles oraram pelo gato. questa coppia loro hanno pregato per il gatto E eles investiram bastante dinheiro na recuperação do gato. e hanno investito anche tanti soldi nella ripresa di questo gatto. Dava para comprar de cachorro é canil, de gato é gatil? Como que é? Canil? Gatil. Dava para comprar gatil. Vabbè, si è inventata una parola adesso. Però É gatil? sì, ok. Non saprei gatil. come tradurre, però sì, si può comprare tutta una casa dove sono i gatti, non so. Un gattile. Un gatilho. Più semplice. da quello che Gatilho. penso. Un gattile, sì. Gatti. Ok. Enfim, o gato morreu. Ma alla fine il gatto è morto. Mas foi uma situação que envolveu a fé. Ma quella è una situazione che ha coinvolto la loro fede. Porque de repente, quando nós perdemos algo e nós não entendemos, Ma magari quando noi perdiamo qualcosa o qualcuno e non riusciamo a capire, e envolve a nossa fé, quello coinvolge la nostra fede, a gente vai ficar com uma situação ou problema para nós existirmos. quello diventa Gerirmos. un problema perché noi possiamo gestire. Gerirmos. Misturei as duas palavras. Algumas coisas que nós perdemos ou que aconteceram conosco Ci sono delle cose che magari noi possiamo perdere e che succedono a noi e que envolveram a nossa fé são muito complicadas. e che hanno coinvolto la nostra fede e poi diventano complicate. E essa é uma situação que foi muito complicada para eles. E questa è stata una situazione davvero difficile per loro. Porque para eles não foi só a morte do gato, Perché per loro non è stata solo la morte di un gatto,
foi poder entender que algumas coisas elas acontecerão conosco e nós não teremos uma resposta. Ma il capire che ci sono delle cose che possono succedere con noi nella vita e non avremo una risposta, una spiegazione. Porque quando nós temos fé e nós declaramos algo, nós oramos por alguém ou por um gato que está doente, Perché quando noi abbiamo fede, noi dichiariamo, noi preghiamo per qualcuno, anche per il gatto che si è ammalato. e essa pessoa ela não sobreviver, por exemplo, Ma per esempio quella persona non sopravvive, a gente vai ter que fazer algo com isso. noi dobbiamo fare qualcosa con quello. E esse é o ponto que eu quero tocar com vocês nessa manhã. E questo è il punto che voglio toccare questa mattina. Eu falei sobre fé, sobre inocência, sobre confiança, Ho parlato di fede, di innocenza, di fiducia, mas quando algumas coisas assim acontecem conosco, ma quando ci sono delle cose come questa che succedono con noi, a gente simplesmente pode perder algo que era valioso para nós. noi possiamo semplicemente perdere qualcosa che era prezioso per noi. Mas por uma situação nós simplesmente a perdemos. Ma per una situazione, una delusione, noi semplicemente perdiamo. Nós não temos mais fé porque aquela experiência distorceu aquilo que nós entendíamos a respeito de fé e era nosso. Noi non abbiamo più fede perché quella esperienza ha determinato quello che noi capiamo dalla fede. Para aquela pessoa do gato, olha só como foi profunda a situação. Per questa persona che si è persa il gatto, guarda come è stata profonda la situazione. O que ela conseguiu entender de tudo isso La conclusione in cui questa persona è arrivata da tutto questo, é que para ela não havia sido mais o gato que tinha morrido, o problema, che per lei il più grande problema non era stato il gatto che era morto, mas para ela foi o Deus que cura que morreu. ma per lei il Dio che guarisce era morto in quel momento. Ela perdeu a fé. Lei ha perso la sua fede. Algumas coisas que acontecem conosco que a gente não entende, a gente perde. Ci sono delle cose che possono succedere con noi e che se non comprendiamo, se non capiamo, possono morire. E não tem como nós sermos essa essência que Deus um dia nos mostrou. E non potremo essere quella persona in quell'essenza che Dio ci ha creato. Alguém que é uma pessoa, um homem ou mulher de fé. Una persona di fede, un uomo, una donna di fede. Se nós não resolvermos essas coisas, Se non risolviamo queste cose, simplesmente nós perdemos a fé. noi semplicemente iniziamo a perdere la fede. E às vezes a gente, ao contrário do que essa mulher fez, E il contrario di quello che questa donna qui nella Bibbia ha fatto, a gente vai tentar continuar vivendo sem uma parte que era muito valiosa. continueremo a cercare di vivere la vita senza quella parte molto importante. Se você perde a confiança em alguém, por exemplo, Se tu perdi la fiducia in qualcuno, per esempio, por alguma situação que acontece e acontece, per un problema, per una situazione che succede e che nella vita succede, você da mesma forma vai precisar fazer essa escolha. tu dovrai nello stesso modo fare una scelta. Continuar sendo uma pessoa que confia Continuare ad essere una persona che si fida. ou no modelo de Deus que foi revelado para nós. Dentro è il modello che Dio ci ha rivelato. Aquela pessoa que Deus está ainda formando e fazendo com que amadureça, La persona che Dio sì sta ancora formando, sta ancora maturando, ela continue confiando ma che possiamo continuare a fidarci. ou não. O la scelta può essere anche di non fidarsi. Só que você vai perder algo que é valioso. Però se dici di no, perderai qualcosa di prezioso. Como nós podemos fazer para nós enxergarmos o que está acontecendo conosco? Come possiamo fare per capire e trovare quello che sta succedendo con noi? Se de repente todas essas histórias que nós temos vivido, Se magari tutte queste storie che stiamo vivendo, cada uma das nossas experiências, ognuna delle nostre esperienze, ela fez com que a gente perdesse também algumas coisas valiosas. hanno fatto che anche noi perdiamo delle cose preziose. Eu, quando comecei a entender essa palavra para minha vida, Io quando ho iniziato a capire questa parola per la mia vita, eu ouvia uma música que não é conhecida nem no Brasil.
Io ho ascoltato una canzone che non è conosciuta neanche in Brasile. Eu acho que só eu ouvi aquela música. Credo che solo io ascoltavo questa Eu acho canzone. que tinha 10 visualizações no YouTube. Io penso che c'erano tipo 10 visualizzazioni su YouTube. E essa mulher, ela cantava uma letra muito parecida com isso. E questa donna cantava un testo molto simile a questo. E daí eu lembro que a gente estava na academia, eu e a Letícia, Io mi ricordo che noi eravamo in palestra, io e mia moglie. que eu não sei se vocês perceberam, mas a gente está indo na academia. Non so se avete notato, ma adesso stiamo andando in palestra. Ninguém falou nada, né? Nessuno ha detto niente, ma va bene. E eu estava ouvindo essa música no fone e eu coloquei o fone no ouvido dela. Stavo ascoltando questa canzone sulle le cuffie e poi ho passato anche a lei. E ela começou a chorar ali na academia, né? E lei ha iniziato a piangere in mezzo alla palestra. E essa música era simples, mas ela falava que ela tinha descoberto que ela perdeu algumas coisas. Ma la canzone era semplice, ma diceva che io ho scoperto di aver perso delle cose. E ela falava na letra da música que ela tinha perdido a inocência dela. E lei diceva che aveva perso la sua innocenza. E a letra fala que ela se lembrava quando ela era criança e andava de bicicleta. E il testo dice che lei si ricorda di quando era una bambina e andava in bici E todas as coisas eram coloridas para ela. e il mondo era tutto colorato per lei. E ela conseguia encontrar inocência em todas as coisas. E lei riusciva a trovare innocenza in tutte le cose. Mas de repente algumas coisas também aconteceram com ela. Magari ci sono delle esperienze che sono accadute E de repente ela percebeu que ela não era mais aquela pessoa inocente. e da un tratto lei ha percepito che non era più quella persona innocente. Tinha tantas coisas dentro dela que ela olhava e ela falava: aquilo não é a minha essência. C'erano tante cose dentro di lei che lei guardava e diceva questa non sono io, non è la mia innocenza. E de repente você hoje no teu relacionamento com Deus, E magari tu oggi nel tuo rapporto con Dio, no teu relacionamento com os teus irmãos, com a tua família, nel tuo rapporto con i tuoi fratelli, sorelle, la tua famiglia, algumas coisas que você faz, que você pensa, que você fala, alcune cose che fai, che pensi, che dici, de repente você, depois de ouvir isso, você fala: mas essa pessoa não sou eu. dopo che guardi queste cose dici questa persona non sono io. Por que eu estou pensando assim? Perché sto pensando in questo O modo? que aconteceu para me transformar nessa pessoa? Cosa è successo per farmi diventare questa persona? Quem eu era antes dos meus traumas? Chi ero prima dei miei traumi? Essa é uma pergunta que eu creio que o Espírito Santo ele quer trazer para nós nessa manhã. Questa è una domanda che credo che lo Spirito Santo vuole farci questa mattina. Quem nós éramos quando nós ainda éramos inocentes? Chi eravamo quando eravamo ancora innocenti? Confiávamos 100% em Deus. Ci fidavamo al 100% di Dio. Não tinha uma situação a qual você não entregava aos pés do Senhor. Non c'era una situazione che tu non venivi e consegnavi ai piedi del Signore. Qual foi a resposta que você não teve? Qual è stata la risposta che tu non hai avuto? Qual a situação que você ainda não entendeu, que aconteceu com você? Qual è la situazione che tu non hai ancora capito al 100%? Que roubou aquela pessoa que acreditava tanto em Deus? E che hai permesso di rubare quella persona che aveva tanta fede? O que aconteceu na tua vida que fez com que você se comportasse de uma forma que nem você gosta? Cosa è successo nella tua vita che ti ha fatto comportare in un modo che non eri tu? O que essa mulher fez para nós terminarmos? Che cosa ha fatto questa donna? Perché Ela possiamo finire. acendeu a candeia. Lei ha acceso il lume. Essa candeia é a luz que simboliza a verdade. Questo lume è la luce che rappresenta la verità. A verdade que é revelada diante da presença de Deus. La verità viene rivelata davanti alla presenza di Dio. Nós não conseguiremos olhar para dentro de nós sem a luz do Senhor mostrando para nós. Non potremo mai guardarci e vederci al 100% senza la luce di Dio che risplende su di noi. Sem a sua palavra nos mostrando o que é a verdade ainda. Senza che sia la sua parola a farci vedere qual è la verità. E eu creio que a primeira coisa que ela fez foi acender a luz. E quindi la prima cosa che lei ha fatto è stata accendere il lume. Porque a cura, ela sempre vai começar Perché la guarigione inizierà sempre. quando nós reconhecermos que algo aconteceu.
Quando noi riconosciamo che qualcosa è successo e que nós talvez perdemos algo. e che magari forse abbiamo perso qualcosa. A segunda ação dessa mulher, La seconda azione di questa donna, ela varreu a sua casa. lei ha spazzato tutta la casa. Isso fala de um movimento intencional. Questo parla di un movimento intenzionale. A mulher não ficou parada esperando essa moeda reaparecer. La donna non è stata ferma aspettando che questa moneta semplicemente apparisse, Ela agiu. ma lei si è presa un'azione. Da mesma forma, quando nós identificarmos que nós perdemos algumas coisas valiosas na nossa vida, Nello stesso modo, quando noi possiamo vedere e identificare delle cose preziose che abbiamo perso, isso vai exigir coragem, questo richiederà coraggio, vai exigir esforço, richiederà sforzo, talvez perdoar, richiederà magari anche il perdono, curar feridas, guarire delle ferite, restaurar relacionamentos restaurare relazioni e principalmente e principalmente buscar de todo o coração cercare con tutto il cuore novamente di nuovo a presença de Deus. la presenza di Dio. Jesus ele nos mostra e nos ajuda como fazer, Gesù ci fa vedere come possiamo fare, para nós recuperarmos aquilo que nós perdemos. perché possiamo riprendere quello che abbiamo perso. Cristo veio para restaurar o que o pecado e o mundo quebrou dentro de nós. Cristo è venuto per riscattare quello che il peccato e il mondo avevano distrutto dentro di noi. Ele mesmo disse em Lucas capítulo 19, versículo 10. Lui ha anche detto, Luca capitolo 19 verso 10, O Filho do Homem veio buscar e salvar o que se havia perdido. il figlio dell'uomo è venuto a cercare e salvare quello che era stato perso. Se nós perdemos algo que era valioso, Se perdiamo qualcosa che era importante, nós não podemos mais viver sem isso. non possiamo più vivere senza quella cosa. Nós não podemos nos conformar Non possiamo semplicemente conformarci a sermos cristãos deformados, ad essere cristiani deformati, a sermos nós mesmos deformados. ad essere deformati nella nostra essenza. Essa pessoa que Deus nos criou está nos formando. La persona che Dio ci ha creato per essere ci sta formando anche per essere. Ela precisa dessa liberdade Ha bisogno di questa libertà para ela continuar crescendo. per poter continuare a crescere. Amém? Amen. Existe algo maravilhoso de Deus para cada um de nós. C'è qualcosa di meraviglioso dalla parte di Dio per noi, Mas para que isso cresça e que isso amadureça, ma perché questo possa crescere e possa maturare, tudo aquilo que não faz parte do que Deus trouxe para ser as nossas partes, tutto quello che non è parte di quello che Dio ha immaginato perché noi possiamo essere, precisa ser retirado de nós. deve essere portato via da noi. Amém? Amen. Eu finalizo com João capítulo 11, Voglio finire con Giovanni capitolo 11, do versículo 7 ao versículo 11. del verso 7 al verso 11. Eu vou pedir para o André ler em italiano, João capítulo 11, se você estiver anotando, esse texto é bem importante, a partir do versículo 7. Giovanni 11, se ti stai facendo gli appunti, questo verso è molto importante. Il verso, sono i versi dal 7 all'11, capitolo 11. Isso. Pedir para o André ler. Pode ler, filho. Dice, poi disse ai discepoli, torniamo in Giudea. I discepoli gli dissero, Maestro, i giudei cercavano proprio ora di lapidarti e tu vuoi tornare là? Gesù rispose, non vi sono 12 ore in un giorno? Se uno cammina di giorno non inciampa, perché vede la luce di questo mondo, ma se uno cammina di notte inciampa, perché la luce non è in lui. Così parlò e poi disse loro, il nostro amico Lazzaro si è addormentato, ma io vado a svegliarlo.
O versículo 16 ainda diz assim: Disse, pois, Tomé aos outros discípulos: E poi il verso 16 dice così: Allora Tommaso, detto Didimo, disse anche ai suoi condiscepoli: Vamos nós também com Jesus para morrermos com ele. Andiamo anche noi per morire con lui. E eu trouxe esse texto porque eu não sei se você conhece Tomé desse jeito, ou conhecia Tomé desse jeito. E io ho portato questo testo perché non so se tu hai conosciuto Tommaso in questo modo, Porque normalmente quando nós falamos desse homem Tomé, perché di solito quando parliamo di quest'uomo Tommaso nós lembramos de uma outra característica que vem à nossa mente ci ricordiamo di un'altra caratteristica che viene nella nostra mente após situações que ele viveu com o próprio Senhor. dopo esperienze che lui stesso ha vissuto con Dio, Coisas que talvez ele não havia ainda acomodado direito dentro dele. cose che non aveva ancora sistemato dentro di sé, Que fez com que ele, quando depois tem um novo encontro com Jesus, che ha fatto che lui dopo di nuovo, quando ha avuto un nuovo incontro con Gesù, ele precisasse enxergar as marcas na mão de Jesus para poder identificá-lo. dovesse sentire i segni che c'erano sulle mani di Gesù per poter credere. Mas esse não era Tomé na sua essência, Ma quello non era Tommaso nella sua essenza, porque o Tomé que andava com Deus, com Jesus, perché il Tommaso che camminava con Gesù, que vivia ao seu lado, che viveva di fianco a lui, ele estava disposto, e esse texto aqui mostra isso para nós. lui era disposto, e questo testo ci fa vedere questo. Ele estava disposto a morrer com Jesus. Era disposto anche a morire per Gesù. Aqui o texto revela que existia uma hostilidade neste lugar. Questo testo il contesto ci fa capire che c'era un'ostilità in Tinha uma- questo luogo, Existia uma ameaça de morte aqui sobre eles. una minaccia di morte in Giudea per Mas- Gesù. Mas ele diz de uma forma muito corajosa, e eu creio que, como Tomé na sua essência, que Deus havia liberado sobre ele. Ma lui dice in modo molto coraggioso, credo che questo sia Tommaso nella sua essenza, la persona che Dio ha creato. Não importa. Non importa. Nós vamos também morrer com Jesus. Andiamo con lui e se necessario moriamo con lui. Agora, o que será que aconteceu com a fé deste homem? Ma cosa è successo con la fede di quest'uomo? Aonde talvez foi que Tomé ele perdeu isso que era algo valioso demais para ele. Dove Tommaso ha perso quella cosa che era molto preziosa per lui. E ele passa a ser conhecido como aquele homem que precisa ver para crer. È diventato l'uomo conosciuto come quello che deve vedere per poi credere. E é óbvio que esse é um alerta para nós. Certo che questo ci fa suonare un allarme, sì. Porque muitas vezes, quando nós não estamos entendendo o que está acontecendo em alguns momentos difíceis e importantes, Perché quando noi non capiamo quello che sta succedendo in momenti importanti, quando não estamos enxergando o caminho, quando non riusciamo a guardare, a vedere la via, quando não estamos mais nem mesmo sabendo para onde ir, quando non sappiamo dove andare, nessa hora, in quel momento nós poderemos também perder essa dracma. possiamo anche noi perdere quella dramma. E sem esse valor conosco, E senza questo valore con noi, simplesmente nós não somos mais a mesma pessoa que um dia morreria por Jesus. semplicemente non siamo più quella stessa persona, la persona che potrebbe morire per Gesù. Amém? Amen. Inocência, L'innocenza, alegria, la gioia, fé, la fede, relacionamentos, rapporti, relazioni, vida com Deus, la vita con Dio, casamento, matrimonio, o teu trabalho, il tuo lavoro, os teus sonhos, i tuoi sogni, tudo isso tutto questo precisa funcionar deve funzionare a partir de um homem e de uma mulher che proviene da un uomo e da una donna que é 100% che è al 100% dentro de uma revelação que Deus já trouxe. dentro la rivelazione che Dio ti ha portato. Amém, igreja? Amen. Quantas coisas Deus já te ensinou.
Quante cose Dio ti ha già insegnato? Quantas coisas Deus já revelou para você. Quante cose Dio ti ha già rivelato? E eu creio que nessa manhã Ele está te dizendo: E io credo che questa mattina Lui ti sta dicendo, eu preciso io ho bisogno que todas essas coisas che tutte queste cose estejam de novo stiano di nuovo dentro de você, dentro di te, fazendo com que tudo aquilo que Ele continuará trazendo da sua parte permettendo che tutto quello che Lui continuerà a fare sejam essas coisas que te moverão possono essere queste monete, queste cose che ti muoveranno e que te motivarão, e che ti daranno la motivazione, mas que vai ser muito difícil perché sarà anche difficile nós continuarmos fazendo aquilo que Deus está nos chamando a fazer. sarà molto difficile fare quello che Dio ci ha chiamato a fare Se ao menos uma dessas coisas importantes, se una di queste cose che sono importanti elas ficaram pelo caminho. l'abbiamo lasciata per strada. Eu creio que o Espírito Santo tem falado algumas coisas para cada um de nós nessa manhã específicas. Io credo che lo Spirito Santo ci sta parlando cose anche specifiche ad ognuno di noi, Mas eu creio que esse valor da fé é algo que Ele quer aprofundar ainda em nós. ma io nessa credo manhã. che il valore della fede è qualcosa che Lui vuole approfondire in noi questa mattina. Mas são tantas coisas que o Espírito Santo ele pode fazer conosco. Sono tante cose che lo Spirito Santo può fare in noi. E eu queria que você nessa hora pudesse dar essa liberdade para Ele. E io voglio invitarti in questo momento a dare a Lui la libertà. Se você conseguir fechar os teus olhos, Se riesci a chiudere i tuoi occhi, porque nós estamos diante da presença do Senhor. perché siamo davanti alla presenza del Signore. Nós estamos diante da presença do nosso Deus, do nosso Pai. Siamo davanti alla presenza del nostro Dio, del nostro Padre. A sua palavra diz que Ele nos esquadrinha, Ele nos olha por inteiro. La sua parola dice che Lui ci guarda e vede tutto. E Ele mesmo que tem te dado tantas coisas preciosas. È Lui stesso che ti ha dato tante cose preziose. Ele sabe se algumas dessas coisas ficaram pelo caminho. Lui sa se alcune di queste cose sono state lasciate per la strada. Ele sabe se algumas coisas estão faltando dentro de você. Lui sa se ci sono delle cose che mancano dentro di te. Ele sabe se as tuas respostas quanto ao teu dia a dia estão saindo dessas fontes que Ele te deu. Lui sa se le risposte dei tuoi giorni stanno venendo da questo luogo che Lui ti ha dato. Ou se até mesmo alguns outros valores estão ocupando estes lugares que Deus tinha preenchido dentro de você. O se magari questi valori che Dio ti aveva dato sono stati sostituiti da altre cose. Fala conosco, Espírito Santo. Parlaci, Spirito Santo. Nós queremos agora, Senhor, ouvir a Tua voz. E vogliamo adesso ascoltare la tua voce. Nós queremos estar totalmente abertos agora ao Teu olhar, Pai, para as nossas coisas, Senhor. Noi vogliamo, Signore, stare aperti completamente al tuo sguardo sulle nostre vite. Deus, o que o Senhor encontra agora dentro de nós, Pai. Dio, quello che tu trovi adesso è dentro di noi. Mas Deus, talvez a pergunta mais importante, o que está faltando dentro de nós, Senhor? Magari la domanda più importante è, Signore, cosa manca dentro di noi? O que nós perdemos no nosso caminho, Senhor? Cosa abbiamo perso per la strada? Deus, nós queremos acender essa luz agora, Pai. Dio, noi vogliamo accendere la luce adesso. Nós queremos acender essa luz que o Senhor pode iluminar, Pai, dentro de nós, Senhor. Vogliamo accendere la luce che tu, Signore, puoi risplendere su di noi. Coisas que nós, Pai, não estávamos enxergando mais, Deus. Cose che magari non vedevamo più. Coisas que estavam escondidas, guardadas, retiradas, Pai, dentro de nós. Cose nascoste, cose che sono state tolte da dentro di noi. Deus, nos mostra nessa hora, Senhor. Signore, facci vedere in questo momento. Deus, nos mostra, Senhor.
Signore, mostraci. Pai, nós precisamos agora da tua ajuda para encontrar todas essas coisas que o Senhor já nos deu, Pai. Noi abbiamo bisogno del tuo aiuto adesso per trovare quelle cose che tu ci hai già dato. Deus, nós queremos, assim como essa mulher, Deus, não estarmos mais conformados, Senhor, com as nossas limitações, Vogliamo così come questa donna, Signore, non conformarci con le nostre com limitazioni, as coisas que nós fomos deixando pelo caminho, Senhor. con le cose che noi abbiamo lasciato per la strada, Coisas, Pai, que não estão mais conosco, mas nós as conhecemos, Senhor. cose che non sono più con noi, Signore, ma che noi conosciamo. Pai, nós queremos que agora o Senhor nos ajude a varrer, Pai, a nossa casa. Signore, vogliamo chiederti adesso di aiutarci a spazzare la casa. Pai, tudo aquilo, Deus, que está de alguma forma oculto, Senhor. Tutto quello che in qualche modo è nascosto. Pai, nos ajuda a encontrar de novo, Senhor. Aiutaci a trovare ancora. Pai, nós queremos ser este homem, esta mulher, Deus, que o Senhor tem sonhado, Pai. Vogliamo essere la persona che tu hai sognato. Assim como nós olhamos para Jesus e muitas vezes nós, Pai, nós entendemos que nós estamos tão distantes. Così, Signore, come magari guardiamo Gesù e a volte pensiamo di essere così lontani, Mas é porque ele não perdeu nada, Senhor. perché Lui non ha perso niente. Ele conseguiu conservar tudo, Deus. Lui è riuscito a conservare tutto Está tudo com ele, Deus. ed è tutto con Lui. Pai, nós queremos agora, Pai, caminhar nesse sentido, Senhor. Signore, noi vogliamo camminare in questo stesso De senso. também nós sermos diligentes, Senhor, com aquilo que o Senhor nos deu. Vogliamo essere diligenti con quello che tu ci hai dato. Pai, nós não queremos mais nos conformar em perder absolutamente nada. Non vogliamo più conformarci con perdere niente. Pai, nós queremos agora ser encontrados pelo Senhor, Deus. Vogliamo essere adesso trovati da te, Signore. Pai, ainda carregando a fé, Senhor. Ancora avendo fede. Pai, nós queremos voltar a ser aquela pessoa que é inocente para as suas coisas, Senhor. Vogliamo tornare ad essere quella persona che è innocente, Signore, davanti a te. Nós queremos voltar a ser aquelas pessoas que confiam, Senhor. Vogliamo essere quelle persone che si fidano. Pai, nós queremos ser aqueles que são encontrados por Ti, Deus, de uma forma, Pai, como aquela criança Vogliamo essere quelli che sono trovati da te, Signore, come un bambino que acredita, Senhor, che crede, que não tem dúvida no seu coração, che non ha dubbi nel suo cuore, que consegue resolver as coisas, Pai. che riesce a risolvere le cose, Pai, que é responsável com tudo aquilo que é valioso, Deus. che è responsabile con tutto quello che ha valore. Pai, nós também te pedimos perdão nessa manhã, Signore, Senhor. noi ti chiediamo anche perdono questa mattina. Eu pedi para você ficar em pé nessa hora. Voglio invitarti, se vuoi adesso, ad alzarti. Se for algo que está no teu coração neste momento, faz isso. E se c'è qualcosa che è nel tuo cuore in questo momento, tu puoi fare questo. Deus, nós queremos te pedir perdão, Senhor. Signore, noi vogliamo chiederti perdono, Dio. Porque muitas vezes nós temos caminhado assim, Senhor. Perché tante volte camminiamo così, Pai, sem partes que o Senhor já trouxe para nós, Deus. senza cose e parti che tu ci hai dato, Sem coisas tão valiosas, Pai. senza delle cose molto preziose, Que dia fizeram tanto sentido para nós, Senhor. che un giorno hanno avuto tanto senso per noi. Mas nós queremos confessar diante da Tua presença que nós temos, Pai, aprendido, Deus, a viver sem essas coisas. Ma vogliamo confessare davanti alla tua presenza, Signore, che magari abbiamo imparato di vivere senza queste cose. Pai, nós queremos nos arrepender porque nós não queremos, Pai, ser essa pessoa deformada, Senhor. Vogliamo ravvederci, Signore, perché non vogliamo essere delle persone deformate, Que tem tantas coisas Tuas que são espirituais, Pai, che hanno tante cose tue che sono spirituali, mas que ainda também carrega tantas coisas naturais e carnais, Senhor. ma che ancora portano con sé tante cose che sono carnali. Nós queremos nos arrepender, Senhor, Signore, noi vogliamo ravvederci da nossa incredulidade, Deus. della nostra incredulità, Dio. Nós queremos nos arrepender, Deus, porque nós muitas vezes temos nos fechado o nosso coração, Deus. Vogliamo ravvederci perché tante volte, Signore, abbiamo chiuso il nostro cuore, Quando nós não entendemos todas as coisas, quando non abbiamo capito tutto, quando nós não temos todas as respostas, quando non abbiamo tutte le risposte, quando nós somos surpreendidos, Deus, por notícias ruins, quando siamo sorpresi da cattive notizie, quando nós sofremos dores, desilusões, quando Senhor. soffriamo dolore, soffriamo delusioni. Nós queremos nos arrepender nessa manhã, Pai. Vogliamo ravvederci questa E mattina nós queremos nos voltar totalmente a Ti, Deus. e vogliamo tornare
completamente a te, Nós Signore. queremos de novo ser essa pessoa inocente e que te ama de todo o coração. Vogliamo Deus. di nuovo essere una persona innocente che ti ama con tutto il cuore. Pai, nós queremos ser aqueles, Pai, que estão ainda dispostos a morrer por Ti, Senhor. Vogliamo essere le persone che si sono disposte anche a morire per te, E Gesù. que não precisam ver as coisas para crer, Deus. Che non devono vedere le cose per poter credere. Pai, nós éramos assim, Senhor. Magari eravamo così, Signore. Pai, bastava uma palavra Tua e nós acreditávamos, Senhor. Anche solo una parola tua e noi credevamo completamente. Mas nós queremos nos arrepender porque nós estamos com tantos conceitos dentro de nós, Pai. Ma vogliamo ravvederci se abbiamo tanti concetti dentro di noi Que vão, Pai, formando um outro Deus dentro de nós, Pai. che formano un'altra visione di Dio dentro Nós di noi. entendemos coisas Tuas, mas nós também convivemos com coisas nossas que são de homens, Senhor. Signore, noi abbiamo delle cose tue, ma magari abbiamo anche delle altre cose che non sono tue, che sono umane. Pai, acende a Tua luz em nós, Senhor. Accende la tua luce in noi, Somente Signore. a Tua palavra e a Tua verdade, Pai, possam ser os nossos valores, Deus. Che soltanto la tua parola, la tua verità possa essere il nostro valore. Nós confessamos, Pai, Noi confessiamo, e nós Padre. nos arrependemos, Deus, Noi ci ravvediamo, Dio, de toda a nossa incredulidade, di tutta la nostra incredulità, das nossas decisões por nós mesmos, Senhor, dalle decisioni che abbiamo preso in modo indipendente, da forma que nós temos fugido da Tua presença, del Senhor. modo in cui magari abbiamo scappato dalla tua E presenza. o que nós te pedimos nessa manhã, Pai, Quello che noi ti chiediamo questa mattina, Padre, pela Tua misericórdia, Senhor, Pela- e pelo Teu grande amor, per la tua misericordia e per il tuo grande amore. nós te pedimos que nós queremos voltar a ser aquelas crianças espirituais, Deus, Vogliamo chiederti che vogliamo tornare ad essere come dei bambini spiritualmente, que têm os olhos que brilham, che hanno gli occhi che brillano, que ainda choram na Tua presença, Senhor, che ancora piangono alla tua presenza, que ainda Signore, desejam a Tua presença, Senhor. che desiderano la tua presenza, Pai, que Signore, ainda querem morrer por Ti, Senhor. che ancora vogliono morire per te. Pai, nós queremos de volta tudo aquilo que é nosso, Deus. Signore, noi vogliamo riprendere tutto quello che è nostro, Todas as coisas valiosas, Pai. tutte le cose che sono preziose. Pai, nós buscamos em Ti nessa manhã, Pai. Noi cerchiamo in te questa mattina, Padre, Para a glória do Teu nome, per Jesus. la gloria del tuo nome, Gesù, Para a glória do Teu nome, per la Deus. tua gloria, Em Dio, nome de Jesus. nel nome di Gesù. Amém. Amen. Façamos um aplauso ao Senhor. Amém. Facciamo un applauso al Signore. Glória a Amen. Jesus. Gloria a Gesù.